non si tocca non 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 Assomalo! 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 Alla ruota! Cominciate a cercare di ruote! Ci rendono il mondo per noi! Oh! Giù, giù, giù! Non lo fai mai! Non lo fai mai! Non lo fai mai! Come posso! Pensate così! i figli quando guardate le vostre famiglie la sera cosa vuoi stare? abbiamo fatto anche la sera vogliamo solo lavorare solo lavorare non vogliamo lavorare non vogliamo lavorare non vogliamo lavorare prendere mia ovo noi non lavoriamo noi non facciamo un'istituzione non vogliamo toccarli non vogliamo lavorare non vogliamo lavorare le faccio lo tutto è da una violenza vanno le mani vanno le mani vanno le mani vanno le mani La terra, la terra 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 La terra La terra, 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 la terra